E vieni la nostra vita, e vieni la nostra sanità. Accoli, Signore, la nostra offerta e donaci un'esperienza viva del Tuo amore, perché sull'esempio di San Pasquale serviamo al Tuo altare con un cuore puro e generoso per celebrare degnamente la Tua lode e ottenere i benefici della salvezza. Per Cristo, nostro Signore. Amén. E il Signore sia con voi, e con il tuo Spirito, e in alto i nostri cuori, e con il tuo Signore. Rendiamo grazie al Signore, nostro Dio, e con la tua vita. E veramente cosa buona e giusta, nostro dovere è fonte di salvezza. Rendere grazie sempre in ogni luogo a Te, Signore Padre Santo, Dio onipotente ed eterno. E i tuoi Santi, che per il Regno dei Cieli hanno consacrato la vita a Cristo, noi celebriamo l'amirabile opera della Tua provvidenza, che richiama l'uomo alla santità dell'origine, e gli fa pregustare i doni per lui preparati nel mondo nuovo. E noi, uniti agli Angeli e ai Santi, con voci unanime, cantiamo senza fine, l'ino della Tua gloria. Santo, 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 il Signore, Dio dell'universo, I Cieli e la terra, sono pieni della Tua gloria. O gozana nell'alto dei Cieli, ed è detto con lui che viene, nel nome del Signore. O gozana nell'alto dei Cieli, veramente Santo sei Tuo Padre, fonte di ogni santità. Ti preghiamo, santifica questi doni con la rugiada del Tuo Spirito, perché diventino per noi il corpo e il sangue del Signore nostro Gesù Cristo. Egli, consegnandosi volontariamente alla passione, prese il pane e resse grazie. Lo spezzò, lo diede ai Suoi discepoli e disse, Prendete e mangiatene tutti. questo è il mio corpo, offerto in sacrificio per voi. Allo stesso modo, dopo aver cenato, prese il calice di nuovo tresse grazie. Lo diede ai Suoi discepoli e disse, Prendete e bevetene tutti. Questo è il calice del mio sangue, per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Allo stesso modo, il mistero della fede, generale. S Ivanble e il senhor Nrzy muerbe, Nella tua espressione, nella presa della tua venuta, nella presa della tua venuta. Celebrando il memoriale della morte e risurrezione del tuo figlio, ti offriamo, Padre, il pane della vita e il calice della salvezza. E ti rendiamo grazie, perché ci hai resi degni di stare alla tua presenza, a compiere il servizio sacerdotale. Ti preghiamo umilmente per la comunione al corpo e al sangue di Cristo, lo Spirito Santo ci riunisca in un solo corpo. Ricordati, Padre, della tua chiesa, diffusa su tutta la terra e qui convocata. Rendi la perfetta nell'amore in unione con il nostro Papa Francesco, nostro Vescovo Domenico, i Presbiteri e il Tiago. Ricordati anche dei nostri fratelli e sorelle che sono addormentati nella speranza della risurrezione e nella tua misericordia di tutti i defunti, ammettili alla luce del tuo volto. Di noi tutti, api misericordia, donaci aver parte alla vita eterna, insieme con la Beata Maria, Vergine e Madre di Dio, San Giuseppe, il tuo sposo, gli Apostoli, San Francesco, San Pacchiara, San Pasquale e tutti i Santi che in ogni tempo ti pronogra di. E in Gesù Cristo, tuo figlio, canteremo la tua gloria. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te, Dio Padre Unipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli e i secoli. Amm. Obedienti alla parola del Salvatore e formati al suo divino insegnamento, possiamo dire Padre nostro che sei nel cielo, sia santificato nel tuo nome, venga nel tuo regno, sia fatta la tua volontà, come il cielo e così in terra. Daci oggi il nostro pane quotidiano, e credi a noi i nostri debiti, come anche noi vi remettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci la tentazione, ma liberaci dal male. Liberaci, oh Signore, da tutti i mali, concedi la pace ai nostri giorni, e con l'aiuto della tua misericordia, vivremo sempre liberi dal peccato, e sicuri di ogni turbamento, e la testa che si compie alla beata speranza. E venga il nostro Salvatore, Gesù Cristo. Il Signore Gesù Cristo, che hai detto ai tuoi Apostoli, vi lascio la pace, vi do la mia pace. Non guardare ai nostri peccati, ma alla fede della tua Chiesa, e donare unità e pace secondo la tua volontà. Tu che vivi i regni nei secoli dei secoli. Amm. La pace del Signore sia sempre con voi, e con il tuo Spirito. Cambiatevi il dono della pace. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, ami i piedali. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, donano a noi un papà. Ecco l'Agnello di Dio, ecco colui che togli i peccati del mondo. Beati e invitati alla cena dell'Agnello. O Signore, non sono degno di partecipare alla tua mensa, ma di soltanto una parola, e io sarò salvato. Grazie. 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 Canto a pagina novantatré Grazie. Io sono la vita, voi siete i tralci, restate in me, porterete frutto. Come il Padre ha amato, così io ho amato voi, restate nel mio amore, perché la gioia sia piena, io sono la vita, voi siete i tralci, restate in me, porterete frutto. Restate in me, restate in me, vivete tutti nell'unità, unica in voi è la vita, unico in voi è l'unione. Io sono la vita, voi siete i tralci, restate in me, porterete frutto. Grazie. Grazie. Preghiamo. Signore Dio nostro, il sacramento che abbiamo ricevuto nel ricordo di San Pasquale ci rinnovi nella mente e nel cuore, perché possiamo comunicare la Tua vita immortale. Per Cristo nostro Signore. Il Signore sia con voi e con il vostro Signore. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre e Figlio e Spirito Santo. Amén. Nel nome del Signore andate in pace. Grazie a tutti. Pagina 208. Reggina 208. Pagina 208. Alleluia, ora pro nobis Devo, Alleluia.